Non mi importa la buonezza mia, allontana l'uncino quell'indegna che c'è. Ah no, che mi risposta il figlio insieme, a me signora Croce, io la porterò. Se non fossi insomma, romperei lui l'occa. C'è un cuore, il si sta conoscato, a lui che sono riuscato il giovanezza, un peore che le vai agire. Alcino, C'è un peore c'è lui, mi rinca, il sospita, Crucifizze tenete a lui E per il mondo Arcati la voce Ma Dio Per il suo figlio è morto in croce La prego al pianto, donna Per dire a tutti i fatti E trattenerti la giustizia e il corso Come volete voi Che non mi strughe il pianto Siamo uscite e portate il caro figlio Che da Che da un uomo di me e sua madre flitta Se si va in grido, resta dal suo ormesto Vibrà Vibrà Tra le mie braccia Un solo vento Ma Daci E di noi ognuno di più Andiamo Non ci rinunchi la morte di Gesù Eccoci